la posa. La posse ma? No, la posa. La posse ma la posse ma Ruccafe. La posa. La posse ma? No, la posse ma la posse ma la posse ma Ruccafe. Le fidanzate come si chiamano? Lo Z. Come come? Lo Z. No, noi. No, noi. La Z. La Z. La Z. La Z. La Z e Lo Z. innamorati come si dice? ma non so, innamorati che non si dice? e quindi innamorati come? gli amanti? no, innamorati come dice? come dice? un sito e un sito questo dice non vi è tre e quando si sposano? lo sposano i sposi i sposi